Aspetta È tipo un gusto di broccoli che ti cresce nelle orecchie Ma non lo ho fatto, ho fuggito tutto quel wasabi È morto, voglio, è morto E' il coglione Ma sei coglione Ingoia, ingoia che è meglio Ingoia Respira, respira Guardate le lacrime Ti prego, William, stai bene? I pelli del naso Mi stai fare la transition? Sushi transition Sto sudando appena ho preso Vedi questi ripresi che non sono destinati Granate, fate qua Portate Le granate Quattro le puoi avere Due Nostre Che c***o, nooo, è giusto questo Ma non è giusto Di canto Ma non è in teo cuore Allora, non è in teo cuore Aaaaaah E' scherzo Questa è di one shot up all'è, di solito. Questa è una granata! Si è stato un po' di una granata! Vado a vai! Vado a vai! No Però gli ammazzareva da William, però era una totesina Vado a vai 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 a cursa e scusa! Ciao Ma io quindi basta che lo tocchi e muoio? Il gancho? Questa è difficile Cioè basta una granata per farlo fuori però bisogna morire proprio per... Uuuuuh Uuuuh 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 Nooo Giovanni Giovanni Uno sguardo Una sguardo Una sguardo Gio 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 Guarda Fine Quindi domani è l'ultimo giorno Giusto? La serata è l'ultimo giorno In cui siamo tutti insieme Dio ci ha lasciati Dio è morto Dio è morto